Leggerò una poesia di Vittorio Zollo, che si chiama Livido. C'è sempre qualcosa che desideriamo sul fondo del vetro che è plastica. Siamo nei bicchieri di vino lasciati a metà. E per quanto si scelga di vivere un'esistenza solitaria. Siamo nell'incrocio di mani al bancone del bar. Quante case nel monopoli, quante illusioni con l'ego, quante costruzioni con l'ego. Nei muri che abbiamo innalzato si vedono crepe di fragilità. Dio era annoiato. Siamo un'opera nata dal senso di vuoto a nuoto. In un mare pallido temiamo l'immenso. E temiamo proprio quell'attimo. Quello in cui, nella notte, ti manca non sei cosa. In cui i pensieri, nella stanza, sono troppi. Tra lampade e dischi. Degli area. Siamo nelle chitarre scordate di una mediocre cover-pull pub. Forse ciò che serviva era troppo umano. Ma noi siamo incapaci di spezzare la cintura di blocco. Disperati onde, insicure, che si ergono ad alta marea. E non c'è più nessuno schianto. A fatica, in superficie, galleggiano le nostre proiezioni democratiche. Nei bassi fondi dell'animo umano, un despo da attendere. Siamo la scia di un pollice. Livido, ma candido, è il nostro viso sceno. Se ti temo, è perché è il gelo in una mano e un brimido nel midollo, che come pioggia carezza uno stelo, solo sotto quell'inchiostro, sotto questo cielo.